Buongiorno a tutti, volevo fare i miei migliori auguri a tutti i lettori di tutto Venezia Sport e a tutte le persone che hanno a cuore il Venezia Calcio. Penso sia stato un anno meraviglioso sotto tutti i punti di vista. Io sono orgoglioso di aver contribuito a riportare in Serie A e dove merita la squadra della città più bella del mondo. Ora dobbiamo fare di tutto per rimanerci, il prossimo anno sicuramente avremo davanti un giorno di ritorno molto difficile però sono sicuro che tutti quanti insieme potremo festeggiare di nuovo. Ancora buon Natale a tutti, buone feste da me e da tutto lo staff tecnico. Tanti auguri al popolo nazionale verde da tutto Venezia Sport, da Manuel e Alvise. Tanti auguri, forza unione! Forza unione! Allora, auguri di cuore a tutti gli amici di tutto Venezia Sport per un buon Natale. E sempre forza Venezia, forza Reier e fino alla fine. Tanti auguri di buone feste da Alberto Bijon, di tutto Venezia Sport e da tutta la redazione. Ciao ragazzi, buone feste a tutti! Ciao ragazzi, voglio farvi i miei più cari auguri di un sereno Natale a voi di tutto Venezia Sport e ai nostri splendidi tifosi. Sperando che l'anno che verrà sarà un anno ancora migliore di quello che abbiamo passato naturalmente si è arrivato grandi soddisfazioni, però adesso abbiamo un obiettivo importante, importantissimo che tutti uniti dovremo riuscire a centrare. Quindi passate delle buone feste, ma poi dal 6 sarà di nuovo battaglia. Io vi aspetto e sono convinto che riusciremo ad arrivare a meta anche questa volta. Un bacio, forza Unione, sempre! È stato per noi un anno indimenticabile. Tanti auguri di buon Natale a tutti i lettori di tutto Venezia Sport e a tutti i tifosi veneziani. Buongiorno a tutti i miei adorati tifosi del Venezia Mestre, Arancione e Nero Verdi. Non me ne vogliano i veneziani, i mestrini, Arancione e Nero Verdi, ma per me, come diceva un vecchio coro e come era un vecchio striscione in curva, c'è solo Venezia Mestre. Volevo augurarvi un buon Natale. Quest'anno sicuramente Mister Zanetti mangia il panettone e gli auguro di mangiare anche i prossimi tre e che ci porti sempre più in alto affinché vengano rinverditi questi fasti qua. E di rivedere, non so se la vedete, questa curva qua. Quindi buon Natale a tutti e forza Unione sempre! Eccomi qua, non potevano mancare i miei. Come ogni anno ci tengo a fare gli auguri agli amici di tutto Venezia Sport, Manuel, Davide e Alvise. E stendo naturalmente i miei auguri al popolo Arancione e Nero Verde, a me, tanto caro. Quindi che Dio ci benedica, buon Natale a tutti, il vostro Capitano. Ciao! Tanti auguri anche dal vostro Davide Marchion. Grazie per questa bellissima annata passata tutti insieme a tifare Arancione e Nero Verde e Oro Granata. E vedrete che anche il 2022 sarà un anno ricco di soddisfazioni. Quindi un saluto, buone feste e alla prossima. Ciao!